नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम Bismillahirrahmanirrahim. Allah l'Onnipotente ha creato l'umanità come la migliore tra le creature. La base dell'azione umana è il pensiero e il pensiero si basa su concetti, pertanto è fondamentale allineare i concetti ai fatti che Allah ha determinato. Se una persona comprende questi fatti, può mantenere la giusta direzione della propria vita su tali basi. Ecco perché ho iniziato a raccogliere questi fatti nel contesto dei concetti islamici. Che Allah conceda a me e a te la possibilità di trarne beneficio. Allora cominciamo. Uno di questi concetti è che i benefici derivanti dalle cose del mondo si manifestano solo quando vengono utilizzati secondo il sistema della natura. Analogamente, anche i benefici derivanti dall'umanità si manifesteranno solo quando questa seguirà il sistema della natura. Ha dato un nome a questo concetto? Sistema di vita naturale? Allah Ta'ala ha reso l'umanità la migliore tra le creature e ha destinato ogni altra cosa nell'universo al suo servizio. Le cose dell'universo, che siano piante, minerali o animali, sono tutte dotate di qualità che possono essere di beneficio per l'umanità. Quando una persona inizia a ricercare per scoprire le cose dell'universo, ottiene la presentazione delle cose e la descrizione dei loro attributi per la volontà di Allah. Allo stesso modo, quando si pensa di utilizzare queste cose e i loro attributi per il bene dell'umanità, allora anche quelle tecniche vengono rivelate. Ad esempio, l'acqua è un elemento e una delle sue numerose proprietà è che, se riscaldata a una certa temperatura, assume la forma di vapore. Quando si pensò di utilizzare questa qualità dell'acqua per il bene dell'umanità, Allah l'Onnipotente rivelò la tecnica grazie alla quale oggi si vedono muoversi le navi in mare e le automobili sulle strade. Allo stesso modo, quando le proprietà dell'aria furono mostrate agli umani, gli aerei iniziarono a volare in aria. L'umanità è anche una creatura per la quale Allah Ta'ala ha stabilito un sistema di vita naturale. Le cose non hanno alcun valore in confronto agli esseri umani. La conoscenza delle cose è stata collegata alla sperimentazione, così che durante gli esperimenti, se le cose vengono danneggiate, non importa, ma poiché gli esseri umani sono preziosi, al sistema di vita dell'umanità non è stato lasciato alla sperimentazione. Come onore, la conoscenza del sistema di vita umano è trasmessa all'umanità tramite rivelazioni attraverso persone appositamente scelte, ovvero i profeti. Il successo è un vantaggio mentre la perdita è un fallimento. Per trarre beneficio dalle cose è importante comprenderne i meccanismi naturali e utilizzarle di conseguenza. Ad esempio, se l'acqua si trasforma naturalmente in vapore a 100 gradi Celsius, non si convertirà in vapore a temperature inferiori, quindi per convertirla in vapore sarà necessario prendersi cura del suo sistema naturale. Aggiungere sale al cibo ne renderà il sapore salato. Il sale non porterà mai dolcezza. Allo stesso modo, per trarre beneficio dalla propria vita e per essere di beneficio agli altri, l'umanità deve comprendere il sistema di vita umano determinato da Allah e poi seguirlo. Ad esempio, una persona non vuole essere ingannata ed è anche proibito barare nel sistema di vita definito da Allah. Quindi se qualcuno devia dal sistema della natura, danneggerà se stesso e anche gli altri. È una strategia di Allah che il danno possa manifestarsi immediatamente o dopo un certo tempo, ma il risultato finale è la perdita, come dichiarato nel Sacro Corano. Riassunto. In sintesi, il concetto è che una persona può trarre beneficio dai beni del mondo solo utilizzandoli secondo il loro ordine naturale. Allo stesso modo, una persona può trarre beneficio dalla propria vita solo quando la vive secondo il suo sistema naturale. Il sistema di vita naturale di tutte le creature è quello determinato da Allah. Jazakallahu khair. Alla fine, ancora una volta preghiamo che Allah Ta'ala permetta a me e a te di comprendere questo concetto
e di indirizzare la nostra vita in base ad esso. Amin.